5, 6, 7, 1, 2, 3, complicato fino al 5, 1, 2, 3, 4, 5, 7, avro al 5, ora uomo, faccio il ginocchio, 1, 3, 5, vuelta, 1, 2, 3, mani su, 5, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, ok? Adesso vediamo la figura, quindi basta, 1, 2, 3, 5, 6, cambio mano, 1, 2, 3, 5, 6, la ballerina, 3 gin, 2 sovra, piccolina, non c'è spazio, basso, chiedo la mano, blocco, 5, 6, 7, 1, 2, 3, cross, 5, 6, 7, questo qua, ok? Vado con la musica, andiamo con la nostra la musica. Va a 30, su, 5, 6, 9, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5, 6, 7, start, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 11, 12, 11, 12, 12, 13, 14, 19, 31, 12, 12, 13,suppç откliere, Prenditi A piedi d'amaro Loco Prenditi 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 Loco Prenditi Que io non voglio perdere E dipenditi Ok Allora